Ha funzionato! Questo copione è bellissimo! Aspetta, aspetta... Ecco C'è scritto Keyblade Master in cima In gallo Keyblade Master Keyblade Master Non ce la faccio Ma è sto Pivella Pivella Pisha sotto Pivella E poi... Pagno Sto scrivendo la tarda sempre L'acqua E tutte tecniche Non dicono niente Te l'ho detto 30 volte Non dicono niente Te l'ho detto 30 volte Non dicono Mi ha detto solo così Poi sono così E poi basta E poi questo si che è il mio ragazzo era No Tu ho cresciuto tutt'ora di cresciuto Eh? Maestro Grabo E poi Dammelo Good boy Good boy Non lo fa dire Good boy Non lo fa dire Good boy Ma no Non può dire Good boy Good boy Devo dirlo in questa pace Good boy Ehi guarda Ma lei ha detto che bello No Sono le sue Pianto Vuoi vedere come ha un cresciuto dalle mani? Guarda Mi facciamo dire good boy Oppure C'è sempre C'è sempre C'è sempre C'è sempre Conto me Come da me Che poi chiuda la botta E' tardi Molto tardi E' tardi E non l'abbiamo ancora finito E' la mosca C'è un'altra Mmm Good boy Oppure Che fai Oppure Questo si che è il mio ragazzo Non lo so cosa capisci Secondo me questo si che è il mio That's my girl That's my That's my boy No è più bello That's my girl Che fai Oppure questo Secondo me questo si è il mio ragazzo La capiscono di più Questo è il mio ragazzo Questo si che è il mio ragazzo Cazzo Sembra un paese Scorgo il intestino Questo si che è il mio ragazzo Bravo ragazzo Questo è il mio ragazzo Che sbaglio Cazzo Ellie si è morbido E' così Dai finiamo Per favore Ho finito Allora Chi sono queste voci Questo sono te Te No Ah si Però te No Oh che te Sì A questo punto Fai il mio ragazzo Fai il mio ragazzo Fai il mio ragazzo Sì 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 Bravo Riku è molto caliente. Riku è molto caliente. Caliente come il fuoco. Ora che Riku sia caliente come il fuoco è... Caliente. Però comunque andiamo avanti. Il Pafo è l'arma più potente. Volevo dire Godzilla e mi veniva Gordon. Volevo dire Tokyo. Sono stata. Sei stupida vai. Non è vero. No non è vero. Però sono stata. Mi puoi almeno cliccare per lei? Il Pafo è l'arma più potente. Come si dice oggi? Oggi. R. Today. Oggi. Oggi terra sarai. Oggi. Oggi. Come si dice oggi in spagnolo? Today. Non è today. Va bene vado a cercarlo. Allora riprendo Alice. Lasci fuori. Marti sei della tastiera però. Sono io la tastiera. Dimmi. Dimmi. che cosa? Oggi. Spagnolo. Dove? Dove essere spagnolo. Dunque. Devi andare da Antonio. Antonio Fernandez Carrieto. Sarà la S spagnolo. Sì. Spagnolo. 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 Come si è? Oggi. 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 Cioè se caschi e batti il mignolo oltre un mobile è oggi. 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 Domastro. Perché oggi è brutto. Oggi Terra sarà esaminato. Per diventare. Kiblet Masters. E il Baphos è l'arma più potente di tutte. Ne hai provato i piccoli? Piccoli. Ora senti per i tuoi piccoli Baphos piangere. Ho sentito i tuoi piccoli Baphos piangere. Ok va bene. Oggi Terra sarà esaminato. Per diventare Kiblet Masters. Come ospite speciale. C'è il maestro Crababelata. Che gli è venuto da lontano. Dai lontano. Dai lontano. Per vederti mettere in mostra. La tua. Virilità. Virilità. Baphosa. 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 Non te lo termi. Terra. Terra. Che dici i baphos. Prendere le donne. Sono di semi assi. Sono di ornaments. Questo per cosas. Éli due ai con un cazzo. Una n Oiii, sono un'anna! Come funziona? Prova? Oiii! Rico è molto caliente! Non esco i controcassi! Ridere se non viene a ridare la... Le vere risate! Me l'hai taggata! No, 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 no! Oiii Terra sarà esaminato per diventare Kiblet Master! Masters! Non posso urlare! Oiii Terra sarà esaminato per diventare Kiblet Masters! Come ospite speciale oggi c'è il maestro Gravavelata che gli è venuto da lontano per vederti mettere in mostra la tua virilità bafosa! Non deludermi! Terra! Mui caliente! Rico! Special di banale l'anna schietta e migliare una semea! Sì, stop! quel mio bafo! Un bafo registrante serve per registrare le mie scorreggie nasali! Pronti, pronti! Ci sono fatto per diventare Kiblet Masters! Come ospite speciale oggi c'è il mio maestro ci sto scaracchiando dentro a questo microfono! Ci sto scaracchiando dentro a questo microfono! Ma che hai sforato! Mi puoi urlare! La rifaccio! La rifaccio! Stopala! Stopala! No! L'ho già messo! Oiii Terra sarà esaminato per il... Aspetta, lo tengo così! Oiii Terra sarà esaminato per diventare Kiblet Masters! Come ospite speciale c'è il maestro Krababelatas che gli è venuto da lontano per vederti mettere alla prova mettere in mostra fa culo Ananas! Cazzo! Contro lenne! Sto per riavira! Sto per riavira! Mi sento moi caliente stasera come un ananas! Allora... Oii Terra sarà esaminato per il... per diventare Kiblet Masters! Come ospite speciale c'è il maestro Krababelata Ci stai spusando! Che ci posso fare se devo parlare così? Non mordere l'oclamora Ellis! Contro lenne! Contro lenne! che gli è venuto da lontano per vederti mettere in mostra la tua virilità baffosa! Non deludermi Terra! Vai! C'è il maestro Krababelata! C'è il maestro Krababelata! Si è venuto da lontano per vederti mettere in mostra la tua virilità baffosa! Non deludermi Terra! Vabbè! Vai! Alza la tisola! La cacciamola! La cacciamola! E anche io la cacciamola! La cacciamola! Mi sei qui o Kanchi? Secondo te cosa devi fare? Scuarti la nonna? E amplifiarà anche di parecchio! Poi Terra sarà esaminata! Così va bene! No devi metterci la musica sotto anche! La musica! E poi è proprio l'alunno! L'alunno! Crababelata! Doppiaggi! Doppiaggi! E come si chiama questo video? Pondi all'armanicas! Pondami il Vanitas! No dobbiamo dare il nome serio e poi mettiamo dopo! Se no non lo ritrovo mai! Eh! Dopo si chiama Pondami il Vanitas! Pfff! No! Che nessuno la capisce! Ma proprio per diventare Kibbert Master! Markov Master! Markov Master! Markov Master! Non puoi dire Kibbert Master! Esame della virilità di Terra! Banana! Ananas 1! C'è solo un ananas! Eh! Non lo so! Terra! Non posso entrare nella foresta in cui non si può entrare! Quindi! Non entro! Non si può entrare! Quindi! Non entro! Yes Master! Si maestro! Eh si! Giralo! È troppo girato! È il contrario! Si maestro! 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 La saluta! Ti piace? Si! Bene! Perché ti piace anche a me? Mi piace! Questa è anche la tutta la serva non cazzo eh! No no! Addio! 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 Amici! Addio! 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 Non assumiamo nessun tipo di droga. Amazing. Amazing. Vivello. Vivello. L'ho ucciso. No. L'ho ucciso. Si sente su una nottica. Vivello. Vivello. Va bene? Sì, se no non li faccio. Prova a farne un altro. Vivello. Sì, così. Così. Così, tipo io. Vivello. Vivello. Ve lo devo mangiare perché ci stai. Vivello. Scegli la tesola. Scegli la tesola. Scegli. Com'era la voce del vecchio? Non l'abbiamo mai fatta. Prima di venire sommersi dal titane, prima di venire sommersi dal titane, lanciamo il razzo di segnalazione. Sì, ti ho preso il ferro. Ma fu che? Ma fu che? Ma fu che? Smetti di agitare quel bastone. Fa fu che? Fa ringa non me lo fai, fa ringa. Fa ringa non me lo fai. Era tanto meglio quando c'era tuo fratello. le davi il pechime ed era contento. Fu che? E te invece devo distruggere i villaggi? Devo distruggere i villaggi? Fa come fa fu che? Questo sì che è il mio ragazzo. Sì, orgoglioso. Questo sì che è il mio ragazzo. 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 Addio, addio, amici, addio, la luna e i calzini nella casa No, allora torniamo sul pari Crava pelata, tortelli, tron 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 E non dà niente su ai fratelli Tron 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 Se è crava pelata da più No, è giuca pelata Per dire crava pelata o giuca pelata? Crava pelata, crava pelata tutta la vita Crava pelata, fa i tortelli e non dà niente su ai fratelli Sui fratelli fa la frittata e non dà niente su ai capelli Tron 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 Crava pelata, fa i tortelli e non dà niente su ai fratelli Sui fratelli fa la frittata e non dà niente Crava pelata Tron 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 Allora Sono stanca Adesso andiamo a sembrarlo E poi andiamo a sembrarlo Vai, ti fanno allora A me ti sei mai chiesta? Ah, ma lui è un maniaco Dove è finito il tuo gatto? Respira così Ventus Ok Pivello Questa era bella Pivello Ci hai sputato sopra La pi Mettimi solo il pivello Non solo la pi Il pivello C'è da Qua Pivello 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 Solo questo Sì Giù cappellata, fa i tortelli Ti fai i tortelli, i tortelli, i fratelli, fa la frittata Prima da niente giù cappellata Tron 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 Estruttivo Pivello Pivello Secondo me Perfetto Certo E altre tracce le salvo? No, no, sì Fanno cagare Le salvo dentro blè E' un po' di meno fare i passi E' un po' di meno fare i passi E' un festa E' un po' di meno Nello stesso momento Tu devi Tu devi un cazzo Se tu parli spagnolo Perciò non dire niente Disconveniente Niente E' zitto Perché se no ti brucio la casa E se no ti faccio Uccido zorro E tu non potrei farci Parra pam pam Parra pam Parra pam